Sanremo! Così non vincere questa volta che vedrai che la prossima... Abbiamo vinto con la canzone ma non abbiamo vinto il primo anno di Sanremo Poi abbiamo vinto con la seconda canzone, nel senso che è piaciuta, ha venduto Ma non abbiamo vinto Sanremo E non lo voglio e non voglio vincere Bene, così vinco io Brava! Finalmente Loredana viene solo per vincere, non può partecipar Io voglio vincere Lei vuole vincere